Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Caro fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa dell'Espiazione di Assisi. Rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione preso Dio per tutte le vostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete richiesto l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia di annientamento. Dai-mi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzarlo quelli che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva alla gloria dell'altare questo il tuo servo Beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sia più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose, e per il suo merito concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita e per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la tua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai dato col rosario un cantore della sua tenerezza. Accoglie la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli hai amato e soccorso anche a me. Concedemi per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rendi piena la nostra gioia, potendo callo tra i santi della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzione per Beato Carlo Acuti. Abu, per la sua intercessione. Adrián de Spagna, per la sua intercessione. Agneca, per la sua intercessione. Alicia, per la sua intercessione. Alce di Stati Uniti, per la sua intercessione. Aneta, per la sua intercessione. Agnela di Polacco, per la sua intercessione. Antonio di Stati Uniti, per la sua intercessione. Armina di Stati Uniti, per la sua intercessione. Beth, per la sua intercessione. Carola
per la sua intercessione. Claudia, in questo momento chiedo la tua intercessione per la mia figlia Veronica, affinché possa sapere offrire il suo dolore e trovare la felicità che ricorre da troppo tempo. Grazie e prega per la mia situazione. Claudia Augusto Junior São Carlos, sono nel momento più disperato della mia vita, senza cammino, senza risorse, senza speranza, senza forza, senza un tetto e senza sapere come agire. Vivo della solidarietà degli altri. A volte la fede si indebolisce, ma io continuo a credere e questo mi tiene in piedi. Credo che le mie porte siano aperte e che io possa ottenere prosperità e forza nella fede. Togli via tutto ciò che mi trattiene. Grazie Santo Carlo Acuti, al Padre, grazie al cielo. Poi per la sua intercessione di Nelson, per la sua intercessione Donata, per la sua intercessione Edil, per la sua intercessione Ivana di Irlanda, per la sua intercessione Ewa di Polacco, per la sua intercessione Francisca, peço a poderosa intercessão de Carla para a cura de neuropatia diabética do meu irmão Francisco Al Carvalho de Souza. Por ele, meu amigo Carlos, por favor, interceda por essa graça. Gaetano, per la sua intercessione. Grazie per la sua intercessione. Urino, per la sua intercessione. Irene, prega per la mia salute e per le mie figlie che possano rafforzare la loro fede. John, per la sua intercessione. George di Francia, per la sua intercessione. Letizia, per sua intercessão de Carlo per meu tese para que eu o conclua ainda neste semestre. Manon di Canadá, per la sua intercessione. Marco, aiutami in questo momento di famiglia, fai che nessuno si arrebbia e aiutami a fare le scelte giuste, ti prego. Margarita Lopi de Alamansa, per la sua intercessione. Margarita di Spagna, per la sua intercessione. Maria Chiara, Beato Carlo Acuti, ti prego per il mio genitore Antonio Yolanda, il mio fratello Lorenzo. Ti prego anche per la salute di Emanuele. Ti prego per Miriam, Umberto e il mio cari. Ti prego affinché le guerre nel mondo possano finire. Infine ti prego per la mia serenità intercessore. Amen. Maria di Ussa, per la sua intercessione. Maria Rosaria, ti chiedo di pregare per la mia Gaba Guarici, per la sua intercessione. Maria di Catu, Carlo Dia, affitto Simona, aiutarlo in questo periodo difficile, fa che non si lascia trascinare in fatti brutti. Amen. Nonna Maria, Beato Carlo, ti prego, intercede per la mia guarigione e risana il mio matrimonio. Marzia di Catania, per il dono di un lavoro. Michele, per la sua intercessione. Milu, per la sua intercessione. Nadia di Treviso, per
perché Nicola ritorni dalla sua famiglia. Nean, per la sua intercessione. Sono qui mese che Papa e desideri. Piero, Beato Carlo, amico mio, mi rivolgo a te in qualità di santo di prego, dona la guarigione il mio padre, protegge mia mamma, molto stanca, sono di 12 anni, che si dedica a lui con amore e forza costanti, aiutaci, soprattutto non abbandonarci. Grazie per il tuo esempio di vita, non lasciare. Roberto, caro Beato Carlo, ti prego di aiutarmi a fare le volontà del Padre, ad amare e a perdonare, portare la croce ogni giorno insieme a Gesù e che ci sia pace in tutto il mondo. Una preghiera speciale per Papa Leone e per mia mamma e tutte le mamme. Rociana, per la sua intercessione. Samara Elias Marques, Campo di Brasil. Beato Carlo Acuti, peço sua intercessione per la cura e liberação da minha filha Cecília de todos os espíritos de tristeza, revolta, desobediência, desrespeito. Sione, per la sua intercessione. Sumir Diusa, per la sua intercessione. Valentina, tu sai. Vermelha, per la sua intercessione. Veronica, per la sua intercessione. Veronica de Tizioni. Carlo Acuti, ti prego, ascolta le mie preghiere, aiuta la mia figlia Cecilia, ti prego non abbandonarla, proteggila, aiutala a crescere con sapienza, aiutala poi fare ritornare Emanuele, ti prego con tutto il cuore e con tutta la fede, che ho grazie. Amen. Viviana, per la mia conversione, guarigione e per quale dei miei cari amici e nemici, per i sacerdoti, per le vocazioni, per le anime sante del purgatorio. Beato Carlo Acuti, intercede per la mia salute visiva, guarisci il mio occhio, le mie macule, le mie retine, il mio nervi. Attingi ti prego guarire il qualcuna della mia vita e dai miei discendenti. Intercede affinché un meraviglioso miracolo possa operare nella mia visione di entrarvi i miei occhi, per favore. Yemel di Colombia, per la sua intercessione. Queste sono, caro, le intercessioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Beato Carlo Acuti, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pace bene. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto